dai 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 lavora dai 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 a e ah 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 ma ah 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 Surt,urt,urt Questa è l'acqua poi riuscire a fare buoni segnamenti Noi faccio troppo caldo C'è fiume, porto a l'area, stai Mi bai, bai, dai, dai Se fiume trece in la parte Da? Da, questo ultimo è che facciamo in parte, non facciamo regghiere Bai, Iorio, non ti faccio più buco? Stai aici, dai, dai, dai Hai, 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 hai Hai, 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 hai Hai, hai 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 3 minuti, start Bai, non ho mai avuto il post Acum, stai asa, vieni, vieni Vieni, vieni Vieni Vieni, vieni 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 Guarda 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 Non perci, dai Dai Minuto, minuto, dai Vieni Bene Dai Bene, distanza Aspetta Aspetta, aspetta, aspetta quando venga il test Dai Vieni Bene Vieni Distanza, distanza No, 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 distanza, distanza Vieni, quando io vado Dai No, no, da qui Sì, attenta Dai Red Sempre Du Stam Cai Tut Di Cau Or Per cammina, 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 non rilassi, respira, brazzo su, sempre sguardo, non deve finire che il stando ii usci! ai, dai dai, rai respira, respira, respira gata, eu inca fac infart da ahhh da ahhh bai ma ce allenamento pula mea io non ho minuto adesso un pic departe ahhh ahhh Grazie.